Comune è l'organizzatore di questa mostra che oggi ha una valenza regionale, quindi una caratteristica regionale, ed è gestita in particolare dal settore comparti produttivi, che è un settore che non fa solo la Sagra di San Sereno, ma fa molte altre iniziative e manifestazioni e gestisce tutta la parte ordinaria che riguarda il mondo dell'agricoltura, il mondo del commercio, il mondo dell'artigianato. E però l'appuntamento di San Sereno è un appuntamento importante, atteso, nel quale si concentrano le risorse comunali, proprio perché è un po' la vetrina di questo nostro territorio, delle eccellenze agricole che poi diventano anche le eccellenze gastronomiche. L'obiettivo di San Sereno è quello di legare il mondo della produzione al mondo del consumo, quindi i consumatori che vanno a conoscere i prodotti che sono realizzati, sono ottenuti, sono coltivati nella nostra terra e che caratterizzano proprio la qualità di queste nostre produzioni. Quest'anno la novità grossa è il collegamento, la collaborazione col CRESO. Il CRESO è il centro di sperimentazione che ha diverse sedi in provincia, in particolare la sede di Boves della Cascina Arbertassi, che si occupa di ortaggi e di piccoli frutti, avrà un ruolo importante nella vetrina di questa esposizione di San Sereno per presentare anche le novità, i prodotti selezionati, le cultivar, tutto quello che si fa a livello di ricerca per sostenere a monte il settore della produzione. Quindi la novità di quest'anno particolare è proprio in questa presenza più significativa e più, diciamo, determinante del CRESO. Insieme a quello c'è poi l'iniziativa che si ripete già da diversi anni del ricettario di San Sereno, e dicevo, con San Sereno si chiude una stagione, la stagione estiva, quella della produzione, quella del lavoro nei campi, e si apre la stagione invernale, quella delle iniziative, delle fiere, delle sagre, della valorizzazione enogastronomica, quelle iniziative che vanno sotto il nome di Autunno con Gusto. Questo è veramente penso un grosso fiore all'occhiello della città, perché indubbiamente una manifestazione che arriva a avere 79 edizioni è una manifestazione che veramente tutta la città, ma tutto il capoluogo, ha creduto in questa manifestazione. Questa è una mostra molto molto importante, in quanto proprio, diciamo così, è una mostra tradizionale, una mostra che all'inizio, quando si era partiti, San Rocco sembrava essere molto molto distante da Cuneo, perciò quando io ero anche ragazzino mi ricordo che per andare a visitare la fiera di San Sereno si aspettava la fiera di San Sereno, si vedeva molto molto distante, allora si poteva ancora usufruire di quel piccolo tramvai che da Cuneo andava a De Monte e si cercava di agganciarsi sopra per poter arrivare a vedere questa fiera. Quest'anno in modo particolare c'è questa grossa collaborazione con il centro sperimentale orticolo del CRESO di Mellana di Boves, che questa azienda sta curando veramente bene la qualità, diciamo, di questi prodotti. È una cosa veramente veramente importante, perché fanno anche capire quale può essere il sacrificio delle persone che curano gli orti, che curano praticamente l'agricoltura e che poi vadano a finire sui banchi di vendita. La qualità è molto molto importante, in un momento che a un certo punto si cerca sempre di corsa di fare la spesa, cercare il prezzo, cercare questo, la qualità è poi quella che alla fine paga.